5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 5, per destra 4, tieni, 4, tieni, 30, tornante sinistro, tieni, guarda che va tanto di culo, ho già sentito eh per destra 3, lascia, 3, lascia, e subito tornante destro, tieni eh, destro, tieni, salvati, per sinistra 2 vai 50, sinistra 3, 30, dalla casa tornante destro, alla casa, tornante destro, guarda che scappa tanto ancora di culo eh 50, te l'ho detto, 50, sinistra 5, in destra 3, 2 tempi, 2 tempi, secondo tieni, secondo tieni, e casa sinistra 3, lunga a 3 3, lunga a 3, 20, Shikang entra a destra, in sinistra 5, 5, 100, e ancora Shikang entra a sinistra eh per sinistra 3, tieni, 3, tieni, in destra 4, tieni, 30, tornante sinistro, tieni, sinistro, tieni per destra 3, lascia, 3 lascia, scivola eh, subito tornante destro, salva, ti tieni eh in sinistra 2 vai, 2 vai, 50, ancora a sinistra 3, 30, alla casa tornante destro, guarda che scivola molto eh tornante destro, 50, ok, sinistra 5, in destra 3, 2 tempi, 2 tempi, il secondo tieni eh alla casa sinistra 3, lunga, a 3, a 3, 20, adesso usciamo eh, Shikang entra a destra con lo sparco, attenzione, esci 30, stringe, destra 3, destra 3, tornante sinistro, aiutati eh 50, casa tornante destro, tornante destro eh, aiutati, 30, sinistra 5, ancora 10, e alla casa tornante sinistro stretto leva eh, 50, gomme destra 5, in sinistra 5, tieni, occhio eh, 5 tieni, 50, box destra 3, lascia, 3 lascia per tornante destro, in sinistra 5, 30, attenzione, gomme tornante sinistro leva eh, ancora 20, tornante destro, aiutati 50, treno, tornante sinistro stretto, occhio eh, sinistro stretto leva eh, qua attenzione, destra 3, stringe, e attenzione destra 1, destra 1, 20, sinistra 2, in due tempi sporca eh, due tempi sporca eh, apre 4, lunga, e attenzione chiude 2 eh, attenzione ok, 200, attenzione, Shikan entra a sinistra eh, entra a sinistra eh, per destra 3, lunga, guarda che è larga questa eh, e ritarda chiude 2, ritarda chiude 2, attenzione Shikan entra a sinistra eh, 200, ancora Shikan entra a sinistra, stai a sinistra eh, entra a sinistra il tornante destro via 200, via stai a destra eh, sinistra 2, chiude 1 2, chiude 1 lascia correre eh, la metà curva vai, corda via, 200 bravo, stai ancora a sinistra, Shikan entra a sinistra entra a sinistra per sinistra 3, lunga, 3, lunga falla a correre vai, 300 giù tutta vai, 300 ok, alle gomme, stai a destra gomme, Shikan entra a destra entra a destra per sinistra 2, tieni qua attento eh, 2, tieni per destra 5 in sinistra 4, tieni in destra 5, tieni, non strafare, non strafare 30, sinistra 4, lascia lascia, via, dentro pieno 100 destra 5, tieni in sinistra 3, in due tempi 3, in due tempi lascia correre 100 lascia correre 100 e destra 3, chiude occhi in uscita eh, 3, chiude ancora 200 bravo stai a sinistra Shikan entra a sinistra 200 via stai ancora a sinistra eh Shikan entra a sinistra e sinistra 3, lunga chiude 2 lunga, chiude 2 chiude 2 per destra 3, tieni e ancora Shikan entra a destra entra a destra 200 attenzione stai a sinistra eh Shikan entra a sinistra entra a sinistra per destra 3, lunga lascia la correre e ritarda chiude 2 chiude 2 attenzione Shikan entra a sinistra entra a sinistra 200 ok stai ancora a sinistra Shikan entra a sinistra entra a sinistra intornante destro 200 via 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 prendi tutta la strada bravo stai a destra sinistra 2 chiude 1 lascia eh 2 chiude 1 per corda chiude 1 lasciala correre via 200 stai ancora a sinistra eh Shikan entra a sinistra entra a sinistra per sinistra 3, lunga 3, lunga lascia correre 300 prendi tutta la strada bravo via bravo stai a destra e alle gomme Shikan entra a destra non strafare perché perdi tempo qua eh entra a destra eh per sinistra 2 tieni 2 tieni per destra per destra sinistra 4 tieni mostra a fare qua per destra 5 tieni 30 sinistra 4 lascia piena fai corda vai 100 dentro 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 destra 5 tieni in sinistra 3 in due tempi 3 in due tempi secondo lascia che è larga via 100 100 destra 3 chiude occhio in uscita che chiude via 200 Shikan entra a sinistra entra a sinistra 200 stai ancora a sinistra Shikan entra a sinistra entra a sinistra entra a sinistra 3 lunga lunga che chiude 2 chiude 2 per destra 3 tieni e Shikan entra a destra entra a destra 200 stai a sinistra Shikan entra a sinistra entra a sinistra per destra 3 lunga 3 lunga è larga è ritarda chiude 2 chiude 2 attenzione Shikan entra a sinistra ancora entra a sinistra via 200 e stai a sinistra Shikan entra a sinistra entra a sinistra intornante destro fa la corrida prendi strada 200 via stai a destra sinistra 2 chiude 1 occhio non arrivare lungo 2 chiude 1 via lasciala correre 200 via via stai ancora a sinistra Shikan entra a sinistra entra a sinistra per sinistra 3 lunga 3 lunga lasciala correre prendi tutta strada vai 300 pausa a girare 300 stai a destra gomme Shikan entra a destra mi raccomando entra a destra per sinistra 2 tieni 2 tieni per destra 5 per sinistra 4 tieni non esagerare destra 5 tieni ancora 30 e sinistra 4 lascia pieno dentro dentro 100 destra 5 tieni in sinistra 3 2 tempi lascia 3 2 tempi lascia 100 stai più sotto però qua via destra 3 chiude 3 chiude occhio in uscita 200 e Shikan entra a sinistra Shikan entra a sinistra 200 stretto Shikan entra a sinistra ancora entra a sinistra occhio non esagerare stai esagerando sinistra 3 lunga chiude 2 chiude 2 per destra 3 tieni poche gomme 3 tieni e Shikan entra a destra mettano a destra eh mettano a corto 200 quindi non strafare 200 hai capito attenzione Shikan entra a sinistra ancora non staccare al limite perché non sta destra 3 lunga è larga e ritarda chiude 2 in attenzione Shikan entra a sinistra entra a sinistra 200 stai a sinistra Shikan entra a sinistra non andargli sotto ok intornante destro ti lascia passare lui non ti preoccupare di occa 200 via stai a destra sinistra 2 non staccare il limite chiude 1 chiude 1 ok lascia 200 stai a sinistra Shikan entra a sinistra entra a sinistra non esagerare bravo per sinistra 3 lunga lasciala correre dobbiamo uscire a destra vai 300 si chiocane stai a destra alle gomme Shikan entra a destra entra a destra occhio eh non hai più gomme eh per sinistra 2 tieni 2 tieni per destra 5 per sinistra 4 tieni e ancora destra 5 tieni non esagerare 30 per sinistra 4 lascia pieno lascia pieno 100 ci usciamo adesso eh destra 5 tieni sinistra 3 2 tempi 2 tempi 2 tempi lascia 50 lascia 50 esci eh lascia 50 e sta a destra 1 sta a destra 1 ce n'era più